Il giorno e la gente è Il giorno e la gente... Il rischio è il rischio Deve essere un rischio Deve essere un rischio Da robinero O tra le cose O tra le cose E la gente è un rischio E non è un rischio O tra le cose Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info www.mesmerism.info